Il mio amore non ha bisogno di prestare, rubare o prendere in prestito. Ha le mani aperte e strade che portano lontano, così lontano che tutto è vicino. Ha la bocca accanto di stagioni che non si ripetono e sono sempre in fiore tra i tombini che bevono la pioggia. Ha le braccia che stringono pianeti sconosciuti e le dita sfiorano le stelle, tutte a mostrare la notte. Il mio amore non ha bisogno di prestare, rubare o prendere in prestito. Ha le vene mie, ha i sogni miei, a me. E dove arrivano le mani finisce la vita e inizia l'universo. Il mio amore non ha bisogno di prestare, rubare o prendere in prestito. Perché il mio amore si ama e sa amare. Perché il mio amore deve sempre arrivare. E lo aspetto come una fortuna, un ladro, un prestito, che spero infinito.